Nel 1892 Luigi Pirandello scrisse La Morsa, epilogo in un atto che precede largamente il corpo della sua produzione teatrale. Una moglie responsabile di adulterio viene torturata psicologicamente dal marito fino al punto di uccidersi, incalzata da una spietata intransigenza borghese che non si arresta neppure dinanzi alla morte. Al Teatro Nuovo la commedia va in scena con la regia di Arturo Cirillo, protagonista con Sandro Lombardi e Sabrina Scuccimarro. Da venerdì a domenica al piccolo teatro Bellini, Gretel & Gretchen, riscrittura in chiave psicoironica della celebre favola quasi omonima dei fratelli Grimm. Il testo del giovane scrittore napoletano Claudio Buono, vincitore lo scorso anno del bando campano di drammaturgia, viene proposto con la regia di Gabriele Russo. A Galleria Toledo, sempre fino a domenica, la compagnia Babilonia Teatri presenta The End, uno studio rigoroso e problematico sulla fine dell'esistenza in una società che spinge al culto dell'individuo e manca di elaborare in modo sereno le proprie inquietudini collettive. E infine a Sala Ikos, magico spazio nella periferia est di Napoli, la compagnia Teatro di Legno mette in scena la parola madre, narrazione ambigua e simbolica di un rapporto incestuoso tra madre e figlio che si colora di grottesco turbamento nella conduzione di Luigi Imperato e Silvana Pirone, registi e autori di questo raffinato lavoro.